www.castelloincantato.it la notizia, corre in rete allora zecca al me come mai sta radere, redere, rodere, come mai? a ma fare, a ma ridere stasera, a ma ridere o a ma radere? no a ma ridere, a ma ridere, a ma ridere sempre si a ridere qua, va bene? con il gruppo 6 di Bussomelli sempre, si ride sempre? sempre, non si rode ma si ride e non si ride, va bene sempre, sono solo, non si ride, va bene? mi sento fischiare sotto i pelli, un cario, un cario, un che se ne va a giù rovi come il rito, a giù rovi come il rito, un po' per me mi sento fischiare, tu mi sono senza di te Grazie a tutti. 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 Tutti i coinvolti nel canto, nella serata organizzato, grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.